L'uomo che vediamo in questo video decise un giorno di andare ad esplorare una grotta in una zona remota. All'inizio l'esperienza fu molto emozionante e tutto andò liscio come l'olio. Quello che però non sapeva era che quel viaggio avrebbe cambiato per sempre la sua vita. Infatti, al ritorno verso casa, non sapeva che qualcosa lo aveva seguito. Alcune delle cose a cui cominciò a far caso era che degli oggetti cominciarono a muoversi da soli. Cassetti si aprivano e chiudevano senza motivo. Disperato, decise di affrontare tale entità e negoziare la sua pace. Je sais pas pourquoi. Est-ce que tu pourrais me faire un mouvement, s'il te plaît? Ou t'approcher de la lumière bleue qu'il y a sur la table, s'il te plaît? Finition. Wow! Wow! Qu'est-ce qu'il y a, finition? Oh, le délire. Sérieux. Oh, calme-toi. Calme-toi. Calme-toi, s'il te plaît. C'est du délire. Dinguerie. Froid. Froid. Tu as froid? Oh! Calme-toi, s'il te plaît. Calme-toi. Est-ce que tu peux me faire un mouvement, quelque chose? S'il te plaît? Vas-y, ça déconne. C'est pas toi qui paye l'eau, je crois. D'accord? Calme-toi. C'est une dinguerie. Je vous promets, les amis. C'est du Faux. faux. Qu'est-ce qui est faux? Tu as cette force pour ouvrir la porte, s'il te plaît? Axel. Axel, bonjour Axel. Moi je m'appelle David, je suis pas là pour faire le mal. Ok. Est-ce que quelqu'un m'a été assassiné dans ces chiottes? Est-ce que tu peux refermer la porte, s'il te plaît, Axel? Est-ce que, s'il te plaît, tu pourrais refermer la porte? D'accord. Tu es ennuyant. Ouais, mais... Enfin, je suis désolé en même temps, c'est juste communiquer avec toi. En chantant. Wow, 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 wow. Ok, j'arrête. Quella stessa notte, mentre teneva in mano un rilevatore di campi elettromagnetici, decise di confrontarsi nuovamente con l'entità. Questo è quello che gli accadde. Merci beaucoup, Serge. J'espère qu'on pourra devenir bien amis. Et que tu t'entendras avec Gabriel. Wow, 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 wow. Nom de Dieu. Nom de Dieu. Incroyable. J'ai jamais eu les tiroirs, c'est un truc de malade. Je m'attendais même pas à ça, en fait. C'est un truc de barge. Wow, wow, wow. C'est quoi ça? Oh, wow, wow. Non, wow, wow. Calme-toi, Serge. Oh putain, ça c'est le truc d'Halloween de mes enfants. Oh, qu'on le flip. D'accord, Serge. Tu es là, j'avoue que tu m'avais... Tu m'as eu. Oh, le flip de merde. Encore, oh, putain. Wow. Oh, Serge. Putain. C'est quoi cette poupée? Hamlet, tu m'as donné quoi là, frère? C'est un truc de malade. C'était là. Je reviens pas. Je te jure, je reviens pas. Les amis. Wow, wow, wow.
Putain, tu m'as fait peur, Serge. Serge, je te remercie pour ce que tu viens de faire pour moi. Je vais couper la vidéo. Je te fais un grand merci, Serge. Qualche giorno dopo questa interazione all'interno del seminterrato, mentre l'uomo parlava al telefono nella sua stanza, accadde qualcosa di veramente inquietante. A quanto pare questa entità è collegata effettivamente all'uomo e non lo lascia mai da solo in nessun momento. Alcuni pensano possa essere un parassita spirituale che si trovava all'interno di quella grotta. Altri credono che l'uomo abbia organizzato tutto per avere qualche visualizzazione su internet. Tu però, cosa credi? Questo video inizia mentre vediamo un uomo che colleziona diversi tipi di oggetti di valore, molti dei quali sono piuttosto rari. Ce n'è uno però in particolare che cattura la nostra attenzione. Una bambola che conferisce al luogo un'atmosfera davvero inquietante. Okay, so the other thing that really creeps me out, that I do not like, but I will show you guys, is in my sister's old room, or I guess still room. Dollhouse. I don't know how to explain it. The only thing I can say that has happened with it is sometimes when I walk by, or like I go, the bathroom's back there, and I walk through and I hear like tapping coming from this room. It's like L'uomo si è ormai convinto che questi strani colpi provengano proprio dalla casa delle bambole. Decise così di installare delle telecamere di sicurezza. Ciò che registrò lo ha lasciato senza parole. do you hear that? Those are the tapping noises I was talking about.
Hello? Si possono sentire diversi colpi e vedere come alcuni oggetti all'interno della casetta si spostano da soli. Persino una delle sedie cade senza una ragione apparente. Questo evento disperò l'uomo, che cominciò a pensare che la casa potesse essere maledetta e cercò in qualche modo di liberarsene. Una notte però, verso le 2 del mattino, un suono svegliò l'uomo, che stava riposando. Decise quindi di uscire a controllare. Si sente bussare alla porta d'ingresso. L'uomo corre ad aprirla, ma non c'è nessuno. Pochi istanti dopo, affermò di aver visto la bambola sbattere le palpebre. Spaventato, decise di sbarazzarsi della casa delle bambole, ma sua madre glielo impedì a causa del suo alto valore. Come soluzione, decise di spostarla nel garage ed installò delle telecamere di sicurezza per controllarla. Ora osserva attentamente cosa registrò quella telecamera. Rimarrai scioccato. Si sente un colpo molto forte, anche se la cosa più spaventosa accadde pochi istanti dopo, quando la bambola iniziò a sbattere le palpebre. Ora, con tutto quello che abbiamo visto, tu credi che le manifestazioni all'interno di casa sua siano proprio collegate a quella bambola? O c'è qualche altro oggetto maledetto di cui non si è reso conto? E terminiamo con la donna di cui ti ho parlato già nei 2 video precedenti di questa settimana, la quale da un po' di tempo sta documentando tutto ciò che accade nella sua nuova casa. Sta cercando anche di affrontare questa strana entità che la tormenta. E questo è stata l'ultima cosa che ha registrato in questi giorni.
Se i grugniti ed i colpi non fossero sufficienti, quello che accade la notte in seguito ti lascerà terrorizzato. Arrête. Arrête. Oh Dieu. C'est quoi? Quella cosa si nutre sicuramente del terrore della donna. Usa tutto, persino i giocattoli di suo figlio, per tormentarla sempre di più. La donna promette comunque di registrare altre prove per ottenere l'aiuto necessario. Tu però, che idea ti sei fatto riguardo questo caso? Come risolveresti la faccenda? Fammelo sapere tra i commenti.